Premi disponibili, finalmente. Allora, che possiamo prendere? Dai, scelgo il content, scelgo il content. Divisione Elite. Picchettino. E allora, gradirei un qualcosa di coloso, ma non lo voglio guardare. Guarderò la chat e vedrò la vostra reaction e in caso bestemmerò. Va bene? Vai. Non guardo. Chi è? Com'è? Com'è? Merda? No, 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 ragazzi. Che è sta roba? Forse era meglio i crediti, eh? Speriamo nei pacchi. Allora, dobbiamo prima il rari, va. Jesus Navas. Mah, rari maxi. Manco walkout. Bandiera. Ilicic. Sotto un iro. No. Ah, belli però. Golosi. Dai, diciamo che a me è andata male. Vediamo i vostri ora. Spero di sculare i vostri, almeno. Puzzoni. Bandiera. Tilemans. Oh, Arnold. Bella merda. Però walkout, almeno. Andre Silva. Gioco mezzo sotto. Vabbè, dai. Ci accontentiamo. Bandiera. Iagoaspas. Cavani. Monbelliro sotto. Mai, eh. Piguet. Va bene. Kanji. Vabbè, dai. Qualcosina di coloso c'è. Volant. Bandiera. Nata. Bandiera. E il mio lavoro qui è finito. Avers. Werner. Tonali. Sigode. Lancia TS. Hernandez. Quello sbagliato. Assolutamente next. Guerreiro. Però un bel liro sotto qualche bandiera non esce mai, eh. Natao. Piguet. If walkout. Milinkovic-Savic. Ambiguo. Sotto. Dapsopa. Digno show. Ma ti dirò. Doppio if da sto pacco. Manco male, dai. Sisso go. Dest. Vabbè, dai. Francia TS. Ma vaffanculo. Ma mai Milan. Ibra. Bandiera. Olanda CC. Wijnaldum. Genie. Marzial. Vabbè, dai. Questo è un pacco abbastanza interessante. Aspiriqueta. Mendi. Zai Fred. Bandiera. Chier. Walkout. Umels. Tutta sta animazione. Fiamme. Per Umels. Gulaxi. Bandiera. Ah, c'è, il cazzo ha aperto il 50k, Joe. Oggi si scuola. Scuola i sabbiz. Era appena uscito dei once to watch. Giù. Pensavo fosse l'altro. Pensavo fosse l'altro. Va benissimo, Akimi. Mi ha trollato. Il mio l'ho fatto. Posso uscire felice. Bandiera. Vabbè, però ti posso dire. Guarda che cazzo di pacco. Oro prime piccolo. Tre walkout. Bandiera. Kramaric. Mmm. Bei pacchi. Mmm. Andrà meglio settimana prossima. A presto. A presto. A presto. A presto. A presto. A presto. A presto.